lezione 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 pal palla pal palla pal palla pal palla sein essere sein essere sein essere sein essere stad città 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 a partire dal a partire dal a partire dal fru lieto fru lieto fru lieto fru lieto gut bene gut bene gut bene gut bene hallo hallo ciao ciao hallo ciao hallo ciao here qui here qui here qui here qui lezione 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 pal palla pal palla sein essere sein essere città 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 amico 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 froh lieto gut bene gut bene hallo ciao hallo ciao hier qui hier qui vi vi tome vi tome vi tome vi tome ich io ich io ich io ich io im nel im nel im nel im nel vorstellen introdurre vorstellen introdurre vorstellen introdurre vorstellen introdurre lassen permettere lassen permettere lassen permettere lassen nett nett simpatico nett simpatico nett simpatico nett simpatico simpatico parco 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 Park Park Abspielen Giocare Abspielen Giocare Abspielen Giocare Abspielen Giocare Wissenschaft Scienza Wissenschaft Scienza Wissenschaft Scienza Wissenschaft Scienza Sehen Vedere Sehen Vedere Sehen Vedere Sehen Vedere come ich io im nel vorstellen introdurre vorstellen introdurre lassen permettere lassen permettere nett simpatico nett simpatico park parco park parco abspielen giocare abspielen giocare wissenschaft scienza wissenschaft scienza sehen vedere sehen vedere tanken grazie tanken grazie tanken grazie tanken grazie su a su a su a su a obli su oben su oben su oben su su wir noi wir noi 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 venuto si tu si tu si tu si tu bruder fratello bruder fratello bruder fratello bruder fratello Prüfen. Dai un'occhiata. Classe. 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 Comen Sie. Venire. Comen Sie. Venire. Comen Sie. Venire. Comen Sie. Venire. Tanken. Grazie. Tanken. Grazie. Zu. A. Zu. A. Oben. Su. Oben. Su. Tu. Wir. Noi. Wir. Noi. Herzlich willkommen. Benvenuto. Herzlich willkommen. Benvenuto. Si. Tu. Si. Tu. Bruder. Fratello. Bruder. Fratello. Prüfen. Dai un'occhiata. Prüfen. Dai un'occhiata. Klasse. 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 Kommen Sie. Venire. Kommen Sie. Venire. Ausritte. Scusa. Ausritte. scusa scusa zum per zum per zum per zum per haben avere haben haber haben avere haben avere hör mal zu asculta hör mal zu asculta hör mal zu asculta hör mal zu asculta mezzo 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 morgan mattina morgan mattina morgan mattina Morgen Mattina Mutter Madre Mutter Madre Mutter Madre Mutter Madre Fräulein Perdere Fräulein Perdere Fräulein Perdere Fräulein Perdere Jeder Tutti Jeder Tutti Jeder Tutti Jeder Tutti Mich selber Me stessa Mich selber Me stessa Mich selber Me stessa Mich selber Me stessa Ausrede Scusa Ausrede Scusa Zum Per Zum Per Haben Avere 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 Hör mal zu Ascolta Hör mal zu Ascolta Mitte Mette Mezzo Mette Mette Mezzo Morgen Mattina Morgen Mattina Mutter Madre Mutter Madre Brother Fräulein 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 Perdere P Scusa Are you Una Scusa Are you Are you Scusa Achoo EU e und e und e Name Nome Name Nome Name Nome Name Nome Neu Nuovo Neu Nuovo Neu Nuovo Neu Nuovo Maschine Makina Maschine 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 Loch Buco Loch Buco Loch Buco Loch Buco Solida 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 Clyde vestito Clyde vestito Clyde vestito Clyde vestito Künstler Artista Künstler Artista Künstler Artista Künstler Artista Foraus. Avanti. Geheimnis. Segreto. Geheimnis. Segreto. Geheimnis. Segreto. Geheimnis. Segreto. Und. E. Und. E. Name. Nome. Name. Nome. Neu. Nuovo. Neu. Nuovo. Maschine. Macchina. Maschine. Macchina. Loch. Buco. Loch. Buco. Solide. Solido. Solide. Solido. Clyde. Vestito. Clyde. Vestito. Künstler. Artista. Künstler. Artista. Voraus. Avanti. Voraus. Avanti. Geheimnis. Segreto. Geheimnis. Segreto. Segreto. Subtrahieren. Sottrarre. Subtrahieren. Sottrarre. Subtrahieren. Sottrarre. Schreiber. IMPIEGATO GROS GRANDE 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 Pagaten FRIDGERY HAMBURGER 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 VERLASSEN PARTIRE VERLASSEN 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 WANT PARITE WANT PARITE NIMANT NESSUNO NIMANT NESSUNO NIMANT NESSUNO NIMANT NESSUNO EFFENTEN INVENTARE ERFINTEN INVENTARE ERFINTEN INVENTARE ERFINTEN INVENTARE BELIEBT POPULARE BELIEBT POPULARE BELIEBT POPULARE BELIEBT POPULARE Sottrarre Schreiber Impiegato Groß Grande Braten Friggere Braten Friggere Hamburger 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 Falassen Partire Falassen Partire Wand Parete Wand Parete Niemand Nessuno Niemand Nessuno Erfinden Inventare Erfinden Inventare Beliebt Popolare Beliebt Popolare Einfach Semplice Einfach Semplice Einfach Semplice Helm Casco Helm Casco Helm Casco Helm Entspannen Entspannen Sie sich Rilassare Entspannen Sie sich Rilassare Entspannen Sie sich Rilassare Schonen Skorta Schonen Skorta Schonen Skorta Schonen Skorta Ufa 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 Sopra Ufa Sopra Ufa Sopra Mainong Opinione Mainong Opinione Mainong Opinione Opinione Zustimmen Essere d'accordo Zustimmen Essere d'accordo Zustimmen Zustimmen Essere d'accordo Heftig Violento Heftig Violento Heftig Violento Heftig Violento Kämpfen Combattimento Kämpfen Combattimento Kämpfen Combattimento Kämpfen Combattimento Platz Plaz, posto einfach, semplice Helm Casco Entspannen Sie sich Rilassare Schonen Skorta Über Sopra Meinung Opinione Zustimmen Essere d'accordo Zustimmen Essere d'accordo Heftig Violento Heftig Violento Kämpfen Combattimento Kämpfen Combattimento Platz Posto Platz Posto Unterhose Schivolare Unterhose Schivolare Unterhose Schivolare Unterhose Schivolare Feuer Fuoco Feier Fuoco Feier Fuoco Feuer Fuoco Stolz Orgoglioso Stolz Orgoglioso Stolz Orgoglioso Stolz Orgoglioso Fährt Cavallo Fährt Cavallo Fährt Cavallo Fährt Cavallo Biblioteca Unterscid Differenza Unterscid Differenza Unterscid Differenza Unterscid Differenza Etwas Nulla Etwas Nulla Etwas Nulla Etwas Nulla Freiwillige Volontario Freiwillige Volontario Freiwillige Volontario Freiwillige Volontario Raie Riga Raie Riga Raie Riga Raie Riga Gebäude Schipul ArVER Upro B P Was scivolare feia fuoco feia fuoco stolz orgoglioso stolz orgoglioso pferd cavallo pferd cavallo biblioteca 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 unterschied differenza unterschied differenza etwas nulla etwas nulla freiwillige voluntario freiwillige voluntario reia riga riga gebäude costruzione gebäude costruzione flöstern susurro flöstern susurro flöstern susurro flöstern susurro immer noch immer noch immer noch ancora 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 immer noch ancora teater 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 drama teater drama dramma attività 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 informazione informazione informazioni informazione informazione Informazione. Programma. Grafico. Gesund. Salutare. Gesund. Salutare. Gesund. Salutare. Aima. Secchio. Aima. Secchio. Aima. Secchio. immer secchio sehr difficile flüstern flüstern immer noch ancora theater drama theater drama activity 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 information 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 program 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 diagram grafico diagram grafico gesund salutare gesund salutare eimer secchio eimer secchio sehr difficile sehr difficile malzeit pasto malzeit pasto malzeit pasto abfall refiuto abfall refiuto abfall refiuto abfall refiuto frisch fresco frisch fresco frisch fresco frisch fresco pflege cura pflege cura pflege cura pflege cura umgebung ambiente umgebung ambiente umgebung ambiente umgebung ambiente ausgezeichnet eccellente ausgezeichnet eccellente ausgezeichnet eccellente Ausgezeichnet. Eccellente. Verschmutzen. Inquinare. Verschmutzen. Inquinare. Verschmutzen. Inquinare. Inquinare. Sieg. Vincere. Sieg. Vincere. Sieg. Vincere. Sieg. Vincere. Gesundheit. Salute. Gesundheit. Salute. Gesundheit. Salute. Salute. Mein. Principale. Mein. Mein. Principale. Mein. Principale. Mein. Mahlzeit. Pasto. Mahlzeit. Pasto. Abfall. Abfall. Refiuto. Abfall. Refiuto. Frisch. Fresco. Frisch. Fresco. Pflege. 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 Cura. Umgebung. Ambiente. Umgebung. Ambiente. Ausgezeichnet. Eccellente. Ausgezeichnet. Eccellente. Verschmutzen. Inquinare. Verschmutzen. Inquinare. Sieg. Vincere. Sieg. Vincere. Ingenieure. Gesundheit. Salute. Gesundheit. Salute. Mein. Principale. Mein. Principale. Ingenieur. Ingegnere. Ingenieur. Ingeniere. Ingenieur. Ingenieure. Ingegneur, ingegnere, pilota, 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 darsteller, attore, darsteller, attore, darsteller, attore, wissenschaftler, scienziato, wissenschaftler, scienziato, Engel, Angelo, Engel, Angelo, Beispiel, Esempio, Beispiel, Esempio, Beispiel, Esempio, Beispiel, Esempio, Soldat, Soldato, Soldat, Soldato, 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 Zukunft, Futuro, Zukunft, Futuro, Zukunft, Futuro, Natura, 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 Nat Natura Pflanze Pianza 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 Ingenieur Ingeniere Ingenieur Ingeniere Pilot Pilota Pilot Pilota Darsteller Attore Darsteller Attore Wissenschaftler Scienziato Wissenschaftler Scienziato Engel Angelo Engel Angelo Beispiel Esempio Beispiel Esempio Soldat Soldato Soldat Soldato Zukunft Futuro Zukunft Futuro Natura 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 Pflanze Pianta Pflanze Pianta RASPECT RISPECT RISPECTO RISPECT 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 RISPECTO posto rosa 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 far carte biglietto far carte biglietto far carte biglietto far carte biglietto t-shirt malietta t-shirt malietta t-shirt malietta malietta größe taglia größe taglia größe taglia größe taglia lagerhalter bottegajo lagerhalter lagerhalter bottegajo lagerhalter bottegajo lagerhalter bottegajo RICICLARE RICICLARE Manchmal, qualche volta Manchmal, qualche volta RASPECT RISPECT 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 SITE POSTO SITE POSTO ROSA ROSA FAHRKARTE BIGLETTO FAHRKARTE BIGLETTO T-SHIRT MAGLIETTA T-SHIRT MAGLIETTA GRÖSER T-SHIRT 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 RICICLARE RICICLARE MANCHMAL QUALCHE VOLTA MANCHMAL QUALCHE VOLTA MAISTONS GENERALMENTE MAISTONS GENERALMENTE MAISTONS GENERALMENTE GENERALMENTE VERGANGENHEIT VERGANGENHEIT PASSATO GENERALMENTE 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 D bardzo direttore combattente combattente programmatore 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 avvocato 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 presidente presidente avvocato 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 uomo uomo direttore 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 avvocato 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 internet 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 klicken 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 Ciotola Lachm Ridere Lachm Ridere Lachm Signore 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 Cipher Sapone Cipher Sapone Cipher Sapone Cuchen Torta Cuchen Torta Cuchen Torta Cuchen Torta Werfen Gettare Werfen Gettare Werfen Gettare Werfen Weinen Piangere Weinen Piangere Weinen Piangere Weinen Piangere Lärm Rumore Lärm Rumore Lärm Rumore Lärm Rumore Internet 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 Klicken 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 Chose Chose Ciotola Chose Ciotola Lachen Ridere Lachen Ridere Hell Signore Hell Signore Seife Sapone Seife Sapone Cuchen Torta Cuchen Torta Verfen Gettare Werfen Gettare Weinen Piangere Weinen Piangere Lärm Rumore Lärm Rumore Cot Dio Cot Dio Cot Dio Cot Dio Fleisig Diligente Fleisig Diligente Fleisig Diligente Fleisig Diligente Wetter Tempo Meteorologico Wetter Tempo Meteorologico Wetter Tempo Meteorologico Wetter Tempo Meteorologico Tier Animale Tier Animale Tier Animale Animale N hakk Und offshore Interessen � Descent Seed Nebbu Nembiyya Nebem Nebbiya Nebel Nebbiya Nebel Nebbia Symbol Symbolo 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 Windig Ventoso Windig Ventoso Windig Windig Windoso Banana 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 Mutig Coraggioso Mutig Coraggioso Mutig Coraggioso Mutig Coraggioso Gott Dio Gott Dio Fleißig Diligente Fleißig Diligente Wetter Wetter Tempo meteorologico Wetter Tempo meteorologico Tier Animale Tier Animale Animale Walgich Walgich Nuvoloso Walgich Nuvoloso Nebel Nebbia Nebel Nebbia Symbolo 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 Windig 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 Ventoso gluck intelligente creale intelligente croc intelligente gluck intelligente gluck fortunato trocken asciutto nebbelich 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 nebbioso schneebedeckt neboso schneebedeckt neboso schneebedeckt neboso schneebedeckt neboso Sonnig Reise Viaggio Reise Viaggio Reise Viaggio Schnell Presto Schnell Presto Schnell Presto Schnell Presto Schneemann Tupazzo di neve Schneemann Tupazzo di neve Schneemann Tupazzo di neve Schneemann Tupazzo di neve Temperatura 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 Klug Intelligente Glücklich Fortunato Trocken Asciutto Nebbioso Nebelich Nebbioso Schneebedeckt Nevoso Schneebedeckt Nevoso Sonnig Soleggiato Sonnig Soleggiato Reise Viaggio Reise Viaggio Schnell Presto Schnell Presto Schneemann Tupazzo di neve Schneemann Tupazzo di neve Temperatura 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 Verden Diventare Verden Diventare Verden Diventare Verden Diventare Credere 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 Calendare Calendario Calendario Zyklos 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 Ehrlich Honesto Ehrlich Honesto Ehrlich Honesto Ehrlich Honesto Super La minestra Super La minestra Super La minestra Super La minestra Bedienung Cameriere Bedienung Cameriere Bedienung Cameriere Bedienung Cameriere Classico Classics Classico Classic Classico Classico Luce del sole Glück Fortuna Glück Fortuna Glück Fortuna Fortuna Verden Diventare Verden Diventare Glauben Credere Glauben Credere Calender Calendario Calender Calendario Zyclus Ciclo Zyclus Ciclo Ehrlich Onesto Ehrlich Onesto Super La minestra Super La minestra Bedienung Cameriere Bedienung Cameriere Classico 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 Sonnenschein Luce del sole Sonnenschein Luce del sole Gluck Gluck Fortuna Gluck Fortuna Läufer Corridore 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 Läufer Corridore Läufer Corridore Regnare Regnarese Regnarese Piovoso Regnarese Piovoso Regnarese Piovoso Farbe Favola Farbe Favola Farbe Favola Farbe Favola Schöhn Bello Schöhn Bello Schöhn Bello Schöhn Bello Geboren Nato Geboren Nato Geboren Nato geboren, nato, 13, 13, 13, 13, 13, 13, 13, 13, dragen, drago, dragen, drago, dragen, drago, dragen, drago, schnee, la neve, schnee, la neve, schnee, la neve, pootschaft, missad, pootschaft, missad, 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 mont, luna, mont, luna, mont, luna, mont, luna, laufer, corridore, laufer, corridore, regnerisch, piovoso, regnerisch, piovoso, fabel, fabola, fabel, fabola, schön, bello, schön, bello, geboren, nato, geboren, nato, tre, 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 tre Messaggio Mond Luna Mond Luna Gefährlich Pericoloso Gefährlich Pericoloso Gefährlich Pericoloso Gefährlich Pericoloso Urlaub Vacanza Urlaub Vacanza Urlaub Vacanza Urlaub Vacanza Ice Riso Ice Riso Ice Riso Riso Spiel Incontro Spiel Incontro Spiel Incontro Spiel Incontro Einladen Invitare Einladen Invitare Einladen Einladen Invitare Grund Ragionare Grunt Ragionare Grunt Ragionare Grunt Ragionare Vi Vi Come Vi Come Vi Come Velen Scegliere Velen Scegliere Velen Scegliere Wählen Scegliere Halt Tenere Halt Tenere Halt Tenere Eile Fritta Eile Fritta Eile Fritta Eile Fritta Gefährlich Pericoloso Gefährlich Pericoloso Urlaub Vacanza Urlaub Vacanza Reis Riso Reis Riso Spiel Incontro Spiel Incontro Einladen Invitare Einladen Invitare Grund Ragionare Grund Ragionare Vi Come Vi Come Velen Scegliere Velen Scegliere Halt Tenere Halt Tenere Eile Eile Fritta Eile Fritta Biene Abbe Biene Abbe Biene Abbe Biene Abbe Männlich Männlich Maschio Männlich Maschio Männlich Maschio Männlich Maschio Raccogliere. Ai. Uovo. Ai. Uovo. Ai. Uovo. Fota. Alimentazione. Fota. Alimentazione. Fota. Alimentazione. Alimentazione. Fota. Alimentazione. Insect. Insetto. Insect. Insetto. Insect. Insetto. Insetto. Hauptstadt. Capitale. Hauptstadt. Capitale. Hauptstadt. Capitale. Hauptstadt. Capitale. Kreis. Quartiere. Quartiere. Kreis. Quartiere. Kreis. Quartiere. Kreis. Brennen. Bruciare Piene Ape Piene Ape Männlich Maschio Männlich Maschio Sammen Raccogliere Sammen Raccogliere Ai Uovo Ai Uovo Futter Alimentazione Futter Alimentazione Insect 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 Hauptstadt Capitale Hauptstadt Capitale Kreis Quartiere Kreis Quartiere Brennen Bruciare Brennen Bruciare Farbe Dipingere Farbe Dipingere Tua Obiettivo Tua Obiettivo Tua Obiettivo Tua Obiettivo Chiesa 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 Mäkn Ricorda Merken. Ricorda. Grüßen. Salutare. Grüßen. Salutare. Hell. Luminosa. Hell. Luminosa. Hell. Luminosa. Hell. Luminosa. Dunque. Buio. Dunkel. Buio. Dunkel. Buio. Ski fahren. Skiare. Ski fahren. Skiare. Ski fahren. Skiare. Vergessen. Dimenticare. Vergessen. Dimenticare. Vergessen. Dimenticare. Vergessen. Dimenticare. Königin, Regina, Königin, Regina, Königin, Regina, Führer, Capo, Führer, Capo, Führer, Capo, Tour, Obiettivo, Tour, Obiettivo, Kirche, Chiesa, Kirche, Chiesa, Merken, Ricorda, Merken, Ricorda, Grüßen, Salutare, Grüssen Salutare Hell Luminosa Hell Luminosa Dunkel Buio Dunkel Buio Scifahren Sciare Scifahren Sciare Vergessen Dimenticare Vergessen Dimenticare Königin Regina Königin Regina Führer Capo Führer Capo Rechtec Rettangolo Rechtec Rettangolo Rechtec Rettangolo Rechtec Rettangolo Grab Tomba Grab Tomba Grab Tomba Grab Tomba Troutan Tacchino Troutan Tacchino Troutan Tacchino Troutan Tacchino Un Un Altro Un Altro Un Altro Un Altro Meis Mimo Promemoria Mimo Promemoria Mimo Promemoria Mimo Promemoria Honig Miele Honig Miele Honig Miele Honig Miele Block Blockare Block Blockare Block Blockare Block Blockare Legen Posare Legen Posare Legen Posare Legen Posare Bauen Construire Bauen Costruire Bauen Costruire Bauen Costruire Recht Ecc Rettangolo Recht Ecc Rettangolo Crab Tomba Crab Tomba Truthan Tacchino Truthan Tacchino Un Weiterer Un Altro Un Weiterer Un Altro Mais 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 Mimo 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 Honig Miele Honig Miele Block Blockare Block Blockare Legen Posare Legen Posare Bauen Construire Bauen Construire Seite Lato Seite Lato Seite Lato Seite Lato Braun Marrone Marrone Brown Marrone Brown Marrone Marrone Chiaro Chiaro Nacht Notte Notte Berühmt Famoso Berühmt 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 Famoso Links Sinistra Links Sinistra Links Sinistra Links Ufficio Ufficio Berühmt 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 Famoso Famoso Links Lens Sinistra Lens Sinistra Berühmt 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 ufficio post inviare post inviare während durante während durante vec lontano vec lontano vec lontano vec lontano weit lontano weit lontano weit lontano lontano in der nähe nelle vicinanze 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 sehtigum giro turistico sehtigum giro turistico sehtigum giro turistico sehtigum giro turistico bank, banca, bank, banca, bank, banca. RONDEN IL GIRO RONDEN IL GIRO RONDEN IL GIRO RONDEN IL GIRO VORSCHLAGEN SUGGERIRE VORSCHLAGEN SUGGERIRE VORSCHLAGEN SUGGERIRE Vorschlagen Suggerire Senden Inviare Senden Inviare Senden Senden Inviare Beeindrocken Impressionare Beeindrocken Impressionare Beeindrocken Impressionare Beeindrocken Impressionare Postcard Cartolina Postcard Cartolina Postcard Cartolina Postcard Cartolina Weck Lontano Weck Lontano Weit Lontano Weit Lontano In der Nähe Nelle vicinanze In der Nähe Nelle vicinanze Besichtigum Giro turistico Besichtigum Giro turistico Bank Bank Banca Bank Banca Runden Il giro Runden Il giro Vorschlagen Suggerire Vorschlagen Suggerire Senden Inviare Inviare Senden Inviare Beeindrocken Impressionare Beeindrocken Impressionare Postcard Cartolina Postcard Cartolina Eisenbahn Ferrovia Eisenbahn Ferrovia Eisenbahn Ferrovia Eisenbahn Ferrovia Show Show Mostrare Show Mostrare Show Mostrare Mostrare Forasite Davanti Forasite Davanti Forasite Davanti Forasite Davanti Gefühl Sentire Gefühl Sentire Gefühl Sentire Gefühl Sentire Be Bereits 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 Bereit Bereits passaggio esame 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 schwer difficile schwer difficile schwer difficile schwer difficile arm povero arm povero arm povero povero frio presto frio presto frio presto frio presto eisenbahn ferrovia eisenbahn ferrovia show mostrare show mostrare vorderseite davanti vorderseite davanti gefühl sentire gefühl sentire bereits già bereits già bestehen passaggio bestehen passaggio prüfung esame prüfung esame schwer schwer difficile schwer difficile arm povero arm povero frio presto frio presto tiga tigre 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 itinerario tà perché tà perché tà perché tà perché asien asia asien asia asien asia asien asia entecken scoprire entecken scoprire entecken scoprire entecken scoprire herz cuore hat cuore hat cuore hat cuore inz isola inz isola inz isola inz isola indis indiano indis indiano indis indiano indis indiano historisch storico historisch storico historisch storico Historisch Storico Fallein Prestare Fallein Prestare Fallein Prestare Fallein Prestare Tigre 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 Rote Itinerario Route Itinerario Da Perque Da Perque Asien Asia Asien Asia Entdecken Skuprire Entdecken Scoprire Hearts Cuore Hearts Cuore Insel Isola Insel Isola Indisch Indiano Indisch Indiano Historisch Storico Historisch Storico Fallein Prestare Fallein Prestare Array Arreichen Arrayen Arrayihin Raggiungere Arrayen Raggiungere Arraychen Raggiungere elektronisch elettronico verbinden collegare verbinden collegare verbinden collegare verbinden collegare durch attraverso durch attraverso durch attraverso durch attraverso Geschäft Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Coch Cucinare Koch Cucinare Koch Cucinare Koch Cucinare Getränk Bere Getränk Bere Getränk Bere Getränk Bere Zahlem Pagare Zahlem Pagare Zahlem Pagare Zahlem Pagare Veränderung Veränderung Modificare Veränderung Modificare Veränderung Modificare Veränderung Modificare Cane Erreichen Raggiungere Erreichen Raggiungere Elektronisch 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 Elektronico Verbinden Collegare Verbinden Collegare Durch Attraverso Durch Attraverso Geschäft Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Koch Cucinare Koch Cucinare Getränk Bere Getränk Bere Zahlen Pagare Zahlen Pagare Veränderung Modificare Veränderung Modificare Punt Cane Cane Punt Cane Scheitern Fallire Scheitern Fallire Scheitern Scheitern Fallire Brauchen Brauchen Bisogno Brauchen Bisogno Brauchen Bisogno Bisogno Auftrag Ordine Auftrag Ordine Auftrag Ordine Auftrag Ordine Stark Forte Stark Forte Forte Stark Forte lento Flugzeug aereo Flugzeug aereo Flugzeug aereo Flugzeug aereo fremd straniero fremd straniero fremd Straniero Fremd Straniero Lilie Ghiglio Lilie Ghiglio Lilie Ghiglio Lilie Ghiglio Markt Mercato Markt Mercato Markt Mercato Markt Mercato Scheitern Falliere Scheitern Falliere Brauchen Bisogno Brauchen Bisogno Auftrag Ordine Auftrag Ordine Stark Forte Stark Forte Gelb Giallo Gelb Giallo Schleppend Lento Schleppend Lento Flugzeug Aereo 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 Fremd Straniero Fremd Straniero Lilie Ghiglio Lilie Ghiglio gagn Mercato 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 Kin ہ Mercato Ricco Kick ricco vendere maestro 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 clever intelligente clever intelligente clever intelligente clever Intelligente A ritorno Inhaber Inhaber Jagen Caccia Jagen Caccia Jagen Caccia Fang Catturare Fang Catturare Fang Catturare Fang Catturare Oa Orecchio Oa Orecchio Oa Orecchio Oa Orecchio Punkt Punto Punkt Punto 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 Eich Rich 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 Verkaufen Vendere Verkaufen Vendere Maestro Clever Intelligente Ritorno Inhaber Proprietario Inhaber Proprietario Jagen Caccia Jagen Caccia Fang Catturare Fang Catturare Or Orecchio Or Orecchio Punct Punto Punct Punto Studia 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 Überleben Supervivenza Schwanz Coda Schwanz Coda Schwanz Coda Schwanz Coda Zusammen Insieme Zusammen Insieme Zusammen Insieme Zusammen Insieme Verlieren Perdere Verlieren Perdere Verlieren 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 Teuer Gustoso Teuer Gustoso Teuer Gustoso Teuer Gustoso Hälfte Hälfte Meta Hälfte Meta Hälfte Meta Hälfte Meta Hälfte Comunicare Comunicare Überleben Schwanz Coda Zusammen Insieme Verlieren Verlieren Perdere Sicher Sicuro Sicher Sicuro Teuer Costoso Teuer Costoso Hälfte Metà Hälfte Metà Kommunizieren Kommunicare Kommunizieren Kommunicare Bewegung Mossa Bewegung Mossa Frage Domanda Frage Domanda Frage Domanda Frage Domanda Schwach Debole Schwach Debole Schwach Debole Schwach Debole Billig A Buon Mercato Billig A Buon Mercato Billig A Buon Mercato A Buon Mercato Sparen Salvare Sparen Salvare Sparen Salvare Sparen Salvare Cald Freddo Cald Freddo Cald Freddo Planete Planete Pianeta Planete Planete Pianeta Planete Planete Pianeta Heute Abend stasera heute abend stasera heute abend stasera heute abend stasera himmel cielo himmel cielo himmel cielo himmel cielo i soldi i soldi scheinen sembrare Frage Schwach Debole Debole Billig A buon mercato Sparen Salvare Salvare Kalt Freddo Kalt Freddo Planet Pianeta Planet Pianeta Heute Abend Stasera Heute Abend Stasera Himmel Cielo Himmel Cielo Geld I soldi Geld I soldi Scheinen Sembrare Scheinen Sembrare Kint Ragazzo Kint Ragazzo Kint Ragazzo Kint Ragazzo Tua Giro Tua Giro Tua Giro Tua Giro Tua Fua Fua Tua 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 Bein Gamba Einstellen Impostato Stellen Mettere Stellen Mettere Stellen Mettere Gerade Apenna Gerade Apenna Gerade Apenna Gerade Apenna Drucken Spingere Drucken Spingere Drucken Drucken Spingere San Roa Telescopio San Roa Telescopio San Roa Telescopio San Roa Telescopio nida giù kind ragazzo tour giro fuor bein gamba einstellen impostato stellen mettere gerade appena gerade appena drücken spingere drücken spingere fernroa telescopio fernroa telescopio nida giù nida giù spielzeug giocattolo ed terra ed terra ed terra ed terra terra rin squillare rin squillare rin squillare rin squillare blu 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 schweben galleggiante draussen al di fuori draussen al di fuori draussen al di fuori draussen space shuttle space shuttle space shuttle seltsam strano seltsam strano seltsam seltsam strano weich morbido weich morbido weich morbido weich morbido wolke nube wolke nube wolke nube wolke nube spielzeug giocattolo spielzeug giocattolo erde terra erde terra ring squillare ring squillare blau blu schweben schweben galleggiante schweben galleggiante draussen al di fuori draussen al di fuori space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle seltsam strano seltsam strano weich morbido weich morbido wolke nube wolke nube schaden danno schaden danno schaden danno schaden danno website sito web website sito web website sito web website sito web product percent % per cento percent percent per cento percent percent licht lute licht licht Luce Licht Luce Weiss Bianca Weiss Bianca Weiss Bianca Weiss Bianca Springen Saltare Springen Saltare Springen Saltare Springen Saltare Sitzen Proprio Sitzen Proprio Sitzen Proprio Sitzen Proprio Boden Buon Terra Buon Terra Buon Terra Besondere speciale schaden danno webseite sito web webseite sito web % % % % luce luce weiß bianca weiß bianca springen saltare springen saltare sitzen proprio sitzen proprio buden terra buden terra besondere speciale besondere speciale ebenfalls anche ebenfalls anche sonst altro sonst altro sonst museo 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 Cartone animato Caricatura Cartone animato Verberden Nascondere Verberden Nascondere Verberden Verberden Nascondere Rock Roccia Rock Rocce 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 Schere Farbiti Schere Farbiti Schere Farbiti Schere Farbiti Suchen cercare petten elemosinare petten elemosinare petten elemosinare petten elemosinare bedeuten significare bedeuten significare bedeuten significare bedeuten significare reisepass passaporto reisepass passaporto reisepass Passaporto Reisepass Passaporto Sonst Altro Sonst Altro Museum Museo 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 Caricatura Cartone animato Caricatura Cartone animato Verpaden Nascondere Verpaden Nascondere Rock Roccia Rock Roccia Schere Forbici Schere Forbici Suchen Cercare Suchen Cercare Bitten Elemosinare Bitten Elemosinare Bedeuten Significare Bedeuten Significare Reisepass Passaporto Reisepass Passaporto Einsam Solitario Einsam Solitario Einsam Solitario Einsam Solitario Fiber Febbre Fiber Febbre Fiber Febbre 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 Medizin Medicina Medizin Medicina Medizin Medicina Medizin Medicina Tafel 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 Tavola Tafel Tavola Flüssig Kicola Flüssig Kicola Flüssig Kicola Flüssig Kicola Geschehen Acadere Geschehen Acadere Geschehen Acadere Geschehen Acadere Gedicht Poesia Gedicht Poesia Gedicht Poesia Gedicht Poesia Lustig Divertente Lustig Divertente Lustig Divertente Lustig Divertente Liebling Preferito Liebling Preferito Liebling Preferito Liebling Preferito Charakter Personaggio Charakter Personaggio Charakter Personaggio Charakter Personaggio Einsam Solitario Einsam Solitario Fieber Febbre Fieber Febbre Medizin Medicina Medizin Medicina Tafel Tavola Tafel Tavola Flüssig Che cola Flüssig Che cola Geschehen Accadere Geschehen Accadere Gedicht Poesia Gedicht Poesia Lustig Divertente Lustig Divertente Liebling Preferito Liebling Preferito Character Personaggio Character Personaggio Harschnitt Taglio di capelli Harschnitt Taglio di capelli Harschnitt Taglio di capelli Harschnitt Taglio di capelli marca, marcatore, marca, marcatore, marca, marcatore mascottchen, portafortuna jubeln, rallegrare jubeln, rallegrare jubeln, rallegrare jubeln, rallegrare Veranstaltung, evento Veranstaltung, evento Veranstaltung, evento Veranstaltung, evento sheik squotere sheik squotere sheik squotere sheik squotere evo moglie ehefrau moglie ehefrau moglie ehefrau moglie ehefrau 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 Wichtig Importante Wichtig Importante Wichtig Importante Wichtig Importante Ohne Senza Ohne Senza Ohne Senza Ohne Senza Haarschnitt Taglio di capelli Haarschnitt Taglio di capelli Marker Marcatore Marker Marcatore Maskottchen Portafortuna Maskottchen Portafortuna Jubeln Rallegrare Jubeln Rallegrare Veranstaltung Evento Veranstaltung Evento Shake Squatere Shake Squatere Ehefrau Muglie Ehefrau Muglie Eine lange Lungo Eine lange Lungo Wichtig Importante Wichtig Importante Ohne Senza Ohne Senza Cohojen Cohojen Gohojen Obbedire Cohojen Obedire Cohojen Obedire Bericht Rapporto Bericht Rapporto Bericht Bericht Rapporto Sicherheit Sicurezza Sicherheit Sicurezza Sicherheit Sicurezza Sicherheit sicurezza elektrische elettrico elettrische elettrico elettrische elettrische elettrico ecca angolo ecce angolo ecce Angolo Ecke Angolo Fall Estucce Fall Estucce Fall Estucce Fall Estucce Tatsache Fatte Tatsache Fatte Tatsache Fatte Tatsache Fatte Schläfrig Asunnato Schläfrig Asunnato Schläfrig Asunnato Schläfrig Asunnato Straße Strada Sträfrig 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 obbedire obbedire Bericht Rapporto Bericht Rapporto Sicherheit Sicurezza Sicherheit Sicurezza Elektrisch Elektrico Elektrisch Elektrico Ecke Angolo Ecke Angolo Fall Astuce Fall Astuce Tatsache Fatto Tatsache Fatto Schläfrig Assonnato Schläfrig Assonnato Strase Strada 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 Der Verkehr Traffico Der Verkehr Traffico Treiber Autista Treiber Autista Treiber Autista Treiber Autista Fahrzeug Vehicolo Fahrzeug Vehicolo Fahrzeug Vehicolo Fahrzeug Vehicolo Veniga. Pochi. Fallen. Far cadere. Fallen. Far cadere. Fallen. Far cadere. Fallen. Far cadere. Rauch. Fumo. Rauch. Fumo. Rauch. Fumo. Rauch. Fumo. Behalten. Conservare. Behalten. Conservare. Behalten. Conservare. Behalten. ganze totale vero vero zahnarzt dentista zahnarzt dentista zahnarzt dentista zahnarzt dentista treiber autista treiber autista fahrzeug veicolo fahrzeug veicolo wenige pochi venige pochi fallen far cadere fallen far cadere rauch fumo rauch fumo behalten conservare behalten conservare ganze totale ganze totale voll pieno voll pieno echt vero echt vero zahnarzt dentista zahnarzt dentista paum albero paum albero paum albero paum albero posta manifesto posta manifesto posta manifesto posta manifesto legenda importa sentire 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 paraten consigliare paraten consigliare paraten consigliare abwesend assente abwesend assente wund dolorante wund dolorante wund dolorante wund dolorante piele gola piele gola piele gola piele gola zahnschmerzen mal di denti zahnschmerzen mal di denti zahnschmerzen mal di denti Wandschrank Guarbaroba Wandschrank Guarbaroba Wandschrank Guarbaroba Wandschrank Guarbaroba Paum Albero Paum Albero Posta Manifesto Posta Manifesto Angelegenheit Importa Angelegenheit Importa Hören Sentire Hören Sentire Paraten Consigliare Paraten Consigliare Abwesend Assente Abwesend Assente Wund Dolorante Wund Dolorante Pile Pile Gola Pile Gola Zahnschmerzen Mal di denti Zahnschmerzen Mal di denti Wandschrank Guarbaroba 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 Wandschrank Guarbaroba Dag Gola Zahnschmerzen Gola